nel mese di dicembre abbiamo fatto una serie di predicazioni sull'avvento di Natale. L'ultima domenica dell'anno ho predicato sermoni affinché possiamo prepararci per il nuovo anno. Così oggi vorrei tornare a quella serie che ho predicato fino a novembre, radicati in Cristo, pienezza e speranza. Abbiamo ancora il capitolo 4 della lettera ai Colossesi per finire. Siamo arrivati fino al versetto 1 del capitolo 4. Così oggi vorrei esporre dal versetto 2 fino al versetto 6 di questo capitolo. Colossesi 4. Pedro. E il nostro argomento per oggi è una chiesa che prega, testimonia e parla con grazia. Invito a leggere questo brano della parola del Signore, Colossesi 4, da 2 al 6. Perseverate nella preghiera, vegliando in essa con rendimento di grazie. Pregate nello stesso tempo anche per noi, affinché Dio ci apra una porta per la parola, perché possiamo annunziare il mistero di Cristo, a motivo del quale mi trovo prigioniero, che io lo faccia conoscere, parlandone come devo. Comportatevi con saggezza verso quelli di fuori, recuperando il tempo. Il vostro parlare sia sempre con grazia, condito con sale, per sapere come dovete rispondere a ciascuno. Preghiamo. Padre benedetto, siamo davanti alla tua santa parola. E, Signore, abbiamo bisogno della tua grazia, abbiamo bisogno dello Spirito Santo, affinché possiamo capire le tue verità eterne. Signore, noi non siamo in grado di capire la tua parola da soli. Abbiamo bisogno del Signore, abbiamo bisogno dello Spirito Santo. Così ti chiediamo, Signore, parla ai nostri cuori questa mattina. Signore, metti la tua parola nel nostro cuore, nella nostra mente, che possiamo, Signore, avere la nostra vita tutta cambiata per la tua parola. Nel nome di Gesù che noi preghiamo. Amen. Fratelli, nel corso della storia della Chiesa, i grandi risvegli spirituali non sono iniziati con strategie sofisticate, ma con uomini e donne ingenuocati. Jonathan Edwards, quello grande predicatore puritano, affermava che quando Dio decide di fare una grande opera, inizia sempre risvegliando il suo popolo alla preghiera. La missione autentica nasce nel segreto, persevera nella intercessione
e si manifesta pubblicamente in una testimonianza coerente. Paolo, ormai giunto alla parte conclusiva della lettera ai Colossensi, mostra che una Chiesa radicata in Cristo non è soltanto ortodossa nella dottrina e coerente nelle relazioni interne, ma anche vigilante nella preghiera e saggia nella testimonianza verso il mondo. Nei sermoni precedenti, nei capitoli 1, 2, 3, abbiamo visto come il Vangelo trasforma tutta la nostra vita, tutti i nostri rapporti, il nostro lavoro, la nostra famiglia, la nostra vita anche lavorativa. Ora Paolo amplia l'orizzonte e Paolo parte dalla vita privata alla responsabilità pubblica. Quella chiesa di Colossi viveva in un contesto pagano, un contesto pluralista, ostile al Vangelo. E era necessario che i credenti comprendessero come vivere la fede non solo tra di loro, ma anche davanti a coloro che sono fuori. Credo che anche noi abbiamo bisogno di imparare questo, perché spesso il nostro rapporto tra di noi è un rapporto fraternale, di amicizia, di amore, ma lo sappiamo che la nostra lotta principale è contro il mondo. E quando diciamo il mondo, non le persone che abitano il mondo, ma il principe di questo mondo. E come noi che conosciamo il Signore dobbiamo vivere in questo mondo ostile. E credo che per questo l'Apostolo Paolo lega 3 elementi che sono inseparabili. Fate attenzione: preghiera perseverante, missione consapevole e parola sapiente. Quando la Chiesa perde uno di questi elementi, la Chiesa perde anche la sua efficacia nel mondo. Così, fratelli, impariamo che il Vangelo ci chiama a essere una Chiesa perseverante nella preghiera, impegnata nella missione e saggia nella testimonianza quotidiana. E come possiamo essere questa Chiesa? Così, il versetto 2, Paolo comincia parlando su questo argomento della preghiera, una preghiera vigile e riconoscente. E qui comincia con un comando chiaro, versetto 2. Paolo dice, vi chiedo per favore di lasciare la Bibbia aperta. Lo so che i fratelli mettono qui per aiutare, ma se puoi avere la tua Bibbia in mano, così sarà meglio per te, anche se vuoi fare qualche commento. Paolo inizia con un comando chiaro. Paolo dice al versetto 2, perseverati nella preghiera, vegliando in essa con rendimento di grazia. Questo verbo che abbiamo tradotto per l'italiano come perseverati, nell'originale greco indica continuità, costanza, fedeltà. Cioè Paolo dice che non si tratta di una preghiera occasionale, quella preghiera che facciamo forse prima di mangiare, quella preghiera che facciamo velocemente, forse prima di andare a letto, ma una preghiera perseverante, una preghiera continua, costante, fedele. Qui
siamo a parlare di una disciplina spirituale. La Chiesa che cresce in maturità è quella che non abbandona la preghiera quando il tempo passa, o quando anche le risposte tardano. Non possiamo negare che tante volte preghiamo, chiediamo la grazia del Signore, chiediamo i Suoi miracoli, ma sembra che le cose non succedono. Ma non siamo chiamati a fermarsi. Ho già sentito alcune persone che dicono: ah no, pastore, credo che non devo più pregare per questo, perché ho già pregato tanto, il Signore ancora non mi ha risposto. Fratelli, abbiamo due certezze sul nostro Dio. La prima certezza che abbiamo è che il nostro Dio è perfetto. Il nostro Dio sa tutto ciò che abbiamo bisogno. Ogni necessità, ogni cosa. La seconda certezza che abbiamo sul nostro Dio è che il nostro Dio agisce sempre nel tempo giusto. Dio, diverso da noi, non si precipita. Dio, diverso da noi, non si ritarda. Dio c'è il tempo giusto di rispondere ogni preghiera e noi siamo chiamati a questo rapporto con il nostro Dio attraverso la preghiera costante, una vita di preghiera. E qui forse sia il primo consiglio per la mia vita, anche per la vostra vita. Possiamo fare dal 2026 un anno dove pregheremo in più, dove passeremo più tempo in preghiera con il nostro Dio. Questo chiamiamo rapporto. È l'unico modo di avere intimità con il nostro Dio, è attraverso la preghiera perseverante. Se non siamo abituati a pregare, facciamo un piano di pregare 10 minuti al giorno. Se già preghiamo 10 minuti ogni giorno, facciamo un piano di pregare 30 minuti al giorno. Se già preghiamo 30, preghiamo un'ora. Non possiamo fermarsi. Non possiamo pensare che abbiamo già raggiunto il livello della perfezione. Possiamo sempre migliorare nella nostra preghiera. E Paolo qui aggiunge al versetto 2, non solo una preghiera perseverante, ma dice, vegliando in essa. Cosa significa vegliare? Qui l'idea è pregare con attenzione spirituale, discernendo i tempi, i pericoli e le opportunità. Fratelli, la preghiera non è fuga dalla realtà, ma lucidità davanti alla realtà che viviamo. Infine, la preghiera deve essere accompagnata, cosa dice ancora al versetto 2, la parte finale, con rendimento di grazie. La gratitudine protegge il nostro cuore dal lamento costante e rinnova la fiducia nella sovranità di Dio. Anche in mezzo alle difficoltà, il credente riconosce che è Dio all'opera. Una chiesa che non persevera nella preghiera diventa debole, ansiosa e autoreferenziale. La nostra vita spirituale
personale e comunitario cresce quando impariamo a pregare con costanza, a pregare con vigilanza, a pregare con gratitudine, anche quando non vediamo subito i risultati. La seconda cosa che questa Chiesa, che capisce il suo rapporto con il mondo, è una Chiesa impegnata nella missione. Nel versetto 3, Paolo chiede preghiere non per conforto personale. Ricordatevi ancora una volta che questo apostolo scrive dal carcere, era in prigione, ma lui non chiede a quella Chiesa che possano pregare per il suo conforto personale, ma chiede per la missione. Al versetto 3 chiede: pregate nello stesso tempo anche per noi, affinché Dio ci apra una porta per la parola. Non so se questo è significativo per voi, ma per me è veramente significativo che Paolo, essendo apostolo, teologo, missionario, esperto, riconosca la sua totale dipendenza da Dio. Se aveva una persona che poteva dire: no, io sono una persona esperta, io sono una persona esperiente, io sono già come fare tutto, questa persona sarebbe Paolo. Quello bravo missionario, quello bravo predicatore. Ma anche Paolo riconosce la sua dipendenza da Dio, perché la missione della Chiesa non avanza con la forza umana, ma só quando Dio apre le porte. L'espressione porta per la parola, questa richiesta che Paolo fa, indica opportunità concrete per annunciare il Vangelo. Perché se noi non preghiamo prima di annunciare, a volte le porte sono chiuse, il cuore è chiuso, la testa è chiusa per capire il Vangelo. E solo chi può aprire il cuore, l'anima, la mente è lo Spirito Santo. È solo Lui che può cambiare il nostro cuore, che può aprire le porte per annunciare il Vangelo. Così ci raccomando che prima di annunciare, prega. Prima di testimoniare ai suoi amici, ai suoi familiari, alle persone del suo lavoro, prega per loro. Chiedi al Signore che possa aprire le porte affinché questa parola possa trovare un posto per essere messa e per fruttificare per la gloria del Signore. E qual è il contenuto di questa proclamazione? Paolo risponde: il mistero di Cristo. E questo mistero non è esoterico. Qui non è una cosa che solo alcune persone hanno accesso. Ma questo mistero è rivelato. E qual è questo mistero rivelato? Cristo crocifisso, risorto per la salvezza dei peccatori. Questo era il mistero che nell'Antico Testamento era ancora nascosto, perché le persone di quella
del vecchio patto non potevano sapere quando il Salvatore sarebbe arrivato, non potevano sapere chi sarebbe il Salvatore, ma per noi questo mistero è rivelato. Lo sappiamo, il Salvatore è Cristo. Cristo si è dato per noi. Cristo ha camminato alla croce. Cristo è morto e ha risorto per i nostri peccati. È questo che celebreremo tra poco alla Santa Cena. Fratelli, Paolo è in prigione proprio a causa di questo Vangelo. Ma Paolo non chiede di essere liberato. E questo per me è strano, perché penso io che se io potessi essere in una prigione per qualsiasi motivo, la prima cosa che io dovevo predicare sarebbe per la liberazione. Ma Paolo capisce che la cosa principale che doveva pregare è per essere fedele e chiaro, come dice al versetto 4, che io lo faccia conoscere parlandone come devo. Credo che questa è una sfida per tutti noi. Prima di pensare nei nostri bisogni personali, prima di pensare in noi, pensare nella missione, pensare come Cristo può essere annunciato. Fratelli, una chiesa che prega per la missione deve anche comprendere che l'evangelizzazione è responsabilità di tutti. Devo ripetere, la chiesa che prega per la missione comprende che l'evangelizzazione è responsabilità di tutti, cioè io e te. Anche chi non predica pubblicamente, partecipa attivamente quando intercede, sostiene e desidera che Cristo sia annunciato con chiarezza e fedeltà. E questa missione non è solo qui nella nostra città. Sì, questa è la nostra responsabilità. Predicare, annunciare qui ad Asti, lì ad Alessandria, nelle nostre paesi vicini dove abitiamo. Ma abbiamo responsabilità anche con i nostri fratelli che annunciano in Perù, che annunceranno in Portogallo, che annunciano a Sanremo. Dobbiamo pregare per la missione, che non è la nostra missione, è la missione di Dio, è la missione del Vangelo. Un ultimo punto, fratello. Una chiesa saggia nel comportamento e nel parlare verso il mondo. Paolo ora si rivolge al comportamento quotidiano dei credenti. Versetto 5, Paolo dice: comportatevi con saggezza verso quelli di fuori, recuperando il tempo. Qui l'idea di saggezza indica discernimento pratico, sapere come agire
quando parlare. Recuperare il tempo significa cogliere l'opportunità che Dio ci concede, senza sprecarle con superficialità o incoerenza. Credo, fratelli, che a volte, tante volte, il tempo giusto di parlare non è arrivato. Dobbiamo pregare un po' in più. Ma credo anche che spesso lasciamo passare il tempo di parlare. A volte per paura, a volte perché pensiamo che possiamo perdere un'amicizia, perché le persone non ci sentiranno. E a volte il tempo passa e noi non parliamo, e noi non annunciamo il Vangelo. Solo che adesso Paolo dopo parla il tema della parola, versetto 6. Il vostro parlare sia sempre con grazia, condito con sale. Hai già dimenticato di mettere sale quando nella preparazione del cibo? È difficile di mangiare. Il sapore a volte è terribile. E perché il sale è interessante, perché quello polvere che dopo che misceliamo nel cibo non si può neanche essere visto, ma se non c'è, fa differenza. Così deve essere le nostre parole, perché parlare con grazia significa riflettere il carattere di Cristo. Parole che edificano, che curano, che invitano. E condite con sale indica parole che preservano. Anche il sale c'è questa caratteristica di preservare gli alimenti. Parole che danno sapore, che suscitano interesse e verità. E per noi lo scopo è chiaro. Perché dobbiamo avere grazia e sale nelle nostre parole? Paolo risponde: per sapere come dovete rispondere a ciascuno. Non esiste una formula unica, è necessario sensibilità, amore, conoscenza della verità. Ma la nostra testimonianza non è solo ciò che diciamo in chiesa, ma come parliamo al lavoro, in famiglia, sui social, nelle conversazioni quotidiane. Fratelli, una parola detta con grazia può aprire cuori al Vangelo. Una parola dura e imprudente può chiuderli. Questo testo, infine, per concludere, ci insegna che una Chiesa fedele persevera nella preghiera con vigilanza e gratitudine. Sostiene la missione attraverso l'intercessione. Vive e parla con saggezza davanti al mondo. E qui il nostro tema si compie. Il Vangelo ci rende una comunità che vive davanti a Dio e davanti agli uomini con responsabilità e grazia. Il Vangelo non dice solo del modo di portarci davanti a Dio. Sì, questa è la parte principale. Ma il Vangelo ci insegna anche come dobbiamo comportarci uni con gli altri, con le persone di fuori. Perché
la nostra responsabilità è anche con le persone. Ma dobbiamo sempre ricordare, questa vita non nasce dal nostro sforzo, nasce da Cristo. Cristo che ha pregato perfettamente, ha annunciato fedelmente il regno e che ha parlato parole di grazia fino alla croce. Ele ha dato la sua vita per peccatori incapaci di pregare, per peccatori incapaci di testimoniare e di parlare come dovrebbero. Se oggi qualcuno di noi ci sentiamo lontano da Dio, senza pace, senza speranza, il Vangelo ci chiama al ravvedimento e alla fede. Cristo è morto e risorto per offrirci perdono, nuova vita e una missione santa. Una chiesa che prega diventa una chiesa che testimonia, una chiesa che vive il Vangelo diventa una luce nel mondo. E tutto questo comincia quando ci inginocchiamo davanti a Cristo e gli affidiamo la nostra vita. Vi invito a pregare. Mettere anche la tua vita davanti al Signore. Chiedi al Signore che possa aiutarti a vivere una vita di preghiera costante, a vivere una vita che persevera nella preghiera, nella intercessione, nella missione, a vivere una vita dove le nostre parole possano essere di grazia, condite con sale. Padre benedetto, la tua parola ancora una volta ci sfida a vivere una vita, Signore, che noi da soli non siamo in grado di vivere. Padre, abbiamo bisogno del tuo aiuto. Abbiamo bisogno della tua grazia. Perdonaci, Signore, perché non abbiamo pregato quanto dobbiamo. Perdonaci, Signore, perché non abbiamo pregato per la missione, perché non abbiamo proclamato come dobbiamo. E perdonaci, Signore, per le nostre parole, quando non abbiamo sale nelle nostre parole, in quello che diciamo. Perdonaci, Signore, e aiutaci a vivere in modo degno del Signore. Nel nome di Gesù.